Oh god, I found this hack! Chissà dovesse dare infilato. Coltrane. Coltrane. Scudinsola. Ma io voglio vedere Henry! Eh, non mi ricordo dove era, però... Forse era quello delle nuvole, boh, non mi ricordo. Sì, io credo. Nick è morto, mi sa che sei arrabbiato perché gli ho spoilerato una cosa. Ah, la sorella di Amur. Gli ho detto di Hunger Games di una trice di dodici anni di colore... Quella che è stato giro, che mi ha detto che tu che mi spoilerato, oppure te. No, adesso... Ora, in Italia del games, si è stato... Vabbè, no! Already, no! No, no! No, no! Mantaro! No, una domanda da un milione di euro! Come si chiama l'attrice che ha fatto la strega bianca in Armia? Oddio, ci pensavo che mi veniva il nome. Non me lo ricordo. Ok, adesso io le diego. No, volevo uscire. Dai! Dai, con l'ascensore! Stiamo fuori! Perché Anter ha una coda che siamo una poligonale? Sicchio! Per... Per... In realtà è una prostituta! No! Lascia stare mio Anterino! Pitchi! Che non trova di Antero! Mi scappa da giun'altro! Che si offende pure! Le pecorelle! Adesso spod... C'è la new credit! Un manger game! C'è un figo! Aia! Mi sono tirato un po' Le pecorelle! Sì! Sì! Devi rompere i sassi! Non so come devo rompere! Un attimo! No! No! Mannaggia! No! Facciamo così! Prima metto la telecamera in modalità attiva Cos'è qui se dice Oh! Attiva! Attiva! Te l'ho prenduto un po'! No! Perché le pecore qua che saltano Sembrano del tipo delle vespe? No! Stai! Non posso rischiugliarti... Sì! Se non ho fatto delle viste... ... delle api! Uh! Eh no eh! No diamo! Diam diam diam! Ma è uguale a Isabelle! Sai, non avevamo fantasia per fare i draghi! Gli hanno fatti di... Vediamo verde, blu, piccoli e marroni, con gli piccoli e marroni e poi gli ha fatto più bianco, mi hanno fatto qualche fila lì. I see an egg on the bottom, Jay. I would go get it, but I don't want to get my fur over. Maybe you can dive underwater by pressing the square button. Why you on the surface are charged underwater by holding down the square button? But yeah, bikini bottom. Oh no! Ah! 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 Oh! Ah! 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 Ahancy! Ah! Ah! See you! Ferris! Ah! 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 Chiri e party! No! Ma te l'ho chiesto? No, ma te l'ho chiesto? Eh... What the fuck you look like? What the fuck you look like? Hey, baby bitch, what the fuck you look like? Qual è il primo livello che fai adesso? Penso quello delle nuvolette. Sì, che ci sono i ricci con le ali! Ma... ... Aspetta, qua c'è Hunter! Eh, e là c'è Hunter! E là c'è Hunter, non è possibile! ... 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